Sulla nave Sulla nave mi circondano le labbra degli orizzonti preserali, degli spazi spirali ad ulteri verticali, e dopo sulla bocca mi sorge l'alba, mi cattura nel vortice vapori di un bacio mancato. Sulla nave, tra il sole, il mare e l'aria, uniti tutti in una, con un bicchiere di tramonto, aspettano la luna.